In una vita piena di impegni E la lista degli appuntamenti ordinati per importanza come al solito Se ne poi controllo, grazie Doveri Ti volevo ricordare che domani sera c'è la cena di mezzestate a casa delle Marconi Mi raccomando, sai quanti miei ci tengono E noi non possiamo mancare Affari Questi hanno bisogno di me E non lo facciamo bene Non riesco a essere soddisfatto Non mi manca nulla ma mi... Basta un incontro E noi abbiamo investito molto su questo negozio Noi siamo due servisti Per cambiare vita C'è Tilde Come stai? Tu cosa aspetti a dire basta? La Polinesia è sotto casa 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 La Polinesia è sotto casa